Amici bellini l'hanno fatto arrabbiare un'altra volta, nel senso che se gli fai la stessa, a un certo punto quando arriva la risposta te l'ho già detto, basta, vatti a vedere, ha fatto tipo gli youtuber Conte, cioè andatevi a recuperare il video precedente. Le parole di Conte, l'analisi tattica, cominciamo. Io poi dico l'analisi tattica, ma in realtà sono previsioni di come il Torino si metterà in campo, perché hanno varie possibilità, non hanno uno schema ben predefinito e dobbiamo capire bene. La previsione che ho fatto io, andatevi a recuperare il video di ieri di formazione, vedo che è stata adottata un po' da tutti, ma col tempo al tempo. Ciro De Martino, benvenuto, benvenuti a tutti i nuovi iscritti, che bello essere di nuovo nel ritmo, nel groove. Grazie a tutti quelli che hanno visto il video di ieri, interessate perché abbiamo fatto delle ipotesi e potete lasciare il like su questo, potete riabbracciare la conterenza dove noi ci spostiamo e ci perdiamo nello sguardo del mister e gli chiedono, insomma, dall'inizio, dice ci saranno 7 partite in 22 giorni, quindi questo grande tour de force, cosa si aspetta, come bla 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 bla. Quindi sì, sono tornati in nazionali, ci dice Conte, alcuni hanno fatto anche 2 partite, quindi vanno inseriti nella preparazione della partita. Questo secondo me è una delle cose che lui soffre di più, non è tanto il doppio impegno, è quando poi non ce li hai a disposizione per preparare tutte le partite, perché tu ti fai tutto uno schemetto, probabilmente anche di cose da studiare, e se poi ti mancano i giocatori, quelli che tornano li devi mettere al passo con gli altri che hanno studiato la preparazione della partita. Ovviamente se sono dei titolari, questa cosa secondo me la soffro io, figurati se non la soffre lui. Ci dice che Buongiorno ha già fatto 3-4 allenamenti. Questo me lo mette in una luce un po' diversa. Io penso Juan Jesus per non rischiare, però 3-4 allenamenti, hai tutti gli elementi a disposizione per capire se può spingere oppure no. Ho visto una foto, onestamente non mi sembra in formissima Buongiorno, ma sono le foto che De Bruyne è chiatto e invece non era chiatto assolutamente, quindi non ci sbilanciamo. Però 50 e 50 in questo momento per me Juan Jesus e Buongiorno. Poi ci dice anche che Politano è tornato a disposizione, Amir e Lobotka in fase di recupero. Ci sarà bisogno di rotazioni, ce lo dice chiaramente Conte, siamo curiosi di sapere alla fine di questo tour de force a che livello stiamo. È una partita canaglia contro il Torino, come si affronta? Si affronta con il 4-1-4-1 o col qualcosa dal passato, quindi il 4-3-3, e qua Conte si può divertire a dirvi quella cosina che vi avevo detto, cioè nel senso il modulo è sempre un 4-3-3, dice Conte. Io posso essere d'accordo fino a un certo punto, perché poi dipende dalle caratteristiche dei giocatori. Lui te lo spiega meglio e dice tipico o atipico, nel senso con le ali classiche, oppure atipico con dei centrocampisti che si adattano in quella zona. Ma è bravo Conte a spiegarci, se ce ne fosse ancora bisogno, che il problema quando vuoi dire il modulo è questo sono le 2 fasi, perché in fase difensiva si fa una cosa, in fase offensiva se ne fa un'altra, e quindi è difficile dare in pasto anche al racconto del calcio quale modulo sta utilizzando il Napoli. Inoltre noi abbiamo queste 2 certezze, ma fa anche sorridere, e questa è una carta che Conte si gioca bene secondo me. Dice: noi con lo Sporting abbiamo cominciato in un modo e poi l'abbiamo ripresa con il 4-3-3, con il Genoa l'abbiamo cominciato in un modo, l'abbiamo ripresa con il 4-1-4-1, quindi sono 2 moduli diversi, caro Antonio, perché le caratteristiche. Ma guarda, penso di averlo spiegato tante volte che non c'è bisogno di tornarci un'altra volta, quindi si dice a casa mia, chi vuole capire capisca. L'ho spiegato a 360 gradi, quindi ritornare di nuovo a dire le stesse cose mi sembra superfluo. Quindi va benissimo, quindi non è detto che le partite si possono vincere e perdere con entrambi i moduli, e questo è bene stabilirlo, perché secondo me se poi ci fissiamo, dice doveva giocare così avesse giocato, no, non è detto, perché ci sono gli avversari, ci sono gli stati di forma, e quindi usciamo da questo, secondo me, e faremmo bene a farlo. Quale insidie affronta il Torino, Baroni, che poi l'anno scorso affrontiamo loro, il Torino affronteranno
i campioni uscenti, quello con lo scudetto sul petto, di conseguenza le motivazioni a 1000, e ho detto ai ragazzi che tutti quelli che ci affronteranno avranno sempre grandi motivazioni. Poi io conosco l'ambiente, dice Conte, perché a Torino, io abitavo a Torino, sono andato a vedere le partite del Torino, squadra storica eccetera eccetera. La Lazio dell'anno scorso, nostra bestia nera, io ancora non te l'ho perdonata quella Coppa Italia, caro Antonio, mi dispiace, perché bestia nera l'hai creata tu, la bestia nera in quel caso. Poi ci recuperarono all'ultimo in quell'altra partita, Isaac se ne va pure, ma sarà un'altra partita, ci dice Conte, nonostante faccia i complimenti a Baroni eccetera eccetera. Gli infortuni, più infortunati un po' tutti, statistiche percentuali. Conte dice sarebbe anche bello fare una statistica un po' più ampia a livello europeo, e lui non dà tanto la colpa alle troppe partite, nonostante sia una delle cose, più giochi e ovviamente statisticamente più ti può infortunare, ma lui dice dovendo fare più partite facciamo meno allenamenti, e facendo meno allenamenti si possono arrivare a più infortuni muscolari. È un discorso abbastanza logico, perché poi tu porti a spingere, a stressare un muscolo senza avere una preparazione a quella partita probabilmente necessaria. Poi dice una cosa assolutamente guidesca, Conte dice sono esseri umani, quante volte abbiamo detto non sono dei robot, sono degli esseri umani. Quindi qua Conte si è iscritto al canale, voi vi siete iscritti al canale, iscrivetevi al canale. Io poi lo dico perché in alcuni video, se io dico iscrivetevi oppure subscribe to the channel if you think to subscribe, perché non lo so se YouTube reagisce in inglese o no, però possono succedere che vabbè, per questo dice Conte servono le rose più lunghe. Se hai un affaticamento e dopo devi giocare dopo 3, anche per cose più piccole, non infortuni gravi, se hai un affaticamento e dopo devi giocare dopo 3 giorni, che fai? Rischi? Non lo rischi, e questo mi piace come statement. Poi dice ma quelli che sono rimasti, Lang, Neres, le hanno fatto vedere qualcosa che le interessa, le incuriosisce eccetera eccetera. Per quanto riguarda Neres non deve dimostrarmi niente, perché lo conosciamo dall'anno scorso e ha già fatto tutto quel percorso. Lang sta lavorando, Lang sta lavorando, si sta mettendo al passo, ci vuole pazienza, e qua lui dice, lo dice per il ragazzo, cioè il ragazzo deve avere pazienza se non lo utilizzo abbastanza, e devo avere pazienza anche io, dice, devo avere pazienza io nei confronti del ragazzo che mi sta facendo aspettare evidentemente più del dovuto, e un po' tutti quindi devono avere pazienza. Ricordiamo, anche i tifosi devono avere pazienza con i nuovi. Soluzione, dice Lobotka, Gilmour, oppure se abbiamo qualche altra cosa in mente. Gilmour, lo sapete, lui ribadisce la fiducia totale in Billy Gilmour, preso proprio l'anno scorso per avere le caratteristiche proprio da vice Lobotka che non c'erano. Altri giocatori non hanno quelle caratteristiche di regia, quindi sarebbe di adattare così, meglio di no, poi nel caso deve succedere lo si fa, però ribadisce una fiducia totale in Gilmour. E qua lo fanno arrabbiare, dice ma perché lei ha detto che è più in cosa questo campionato è più complicato, e Conte si rifiuta, dice basta, andatevi a vedere le interviste, non fatemi, perché poi il risulto lagnoso, il lagnarsi che tutti accusano Conte, che si lamenta sempre delle cose eccetera eccetera, se me lo fate ripetere a ogni conferenza è normale che risulto anche lagnoso, e quindi ve le andate a rivedere, ne ho già parlato, chi vuole capire capisce e non c'è bisogno di ripetere. L'ultima domanda va per McTominay, quando pensiamo di rivederlo un po' più brillante, oppure se è una questione di modo, se è una questione che l'hanno letto, lo stanno studiando di più, e Conte ci dà una lettura che secondo me è molto lucida, nel senso che McTominay ha anche cambiato status, cioè arriva da underdog che lo conosci e non lo conosci, dopodiché diventa l'MVP della Serie A, e chiaramente è un'attenzione diversa. Passa da un giocatore scommesso, se vogliamo parlare in termini fantacalcistici, passa da una scommessa che chissà, sì, magari il giocatore che viene dalla Premier può fare un buon impatto, a un top di reparto che viene a volte pagato più degli attaccanti. È normale pure che avranno un'attenzione diversa su di lui, lo raddoppiano, lo vanno a marcare, non lo possono ignorare quando entra in aria, e anche questo ce lo dobbiamo mettere perché è una cosa normalissima. Anche l'anno scorso si è adattato a tutti i moduli, Conte proprio li prende e li sbatte quelli che parlano di non questo modulo eccetera eccetera.
si è adattato a tutte le situazioni e andava benissimo, quindi non c'è problema. Spostandoci, questa è la formazione del Torino che ha utilizzato contro la Lazio, un 3-5-2 un po' più abbottonato, Amese che viene utilizzato a volte come braccetto, Maripan, Coco, in questo caso contro la Lazio Lazzaro giocava a sinistra con Pedersen a destra, centrocampo un po' più imbottito con Aslani, Casadei e Vlasic un po' più dietro, quindi la mezzala che si inserisce Vlasic, Simeone, Ngong un po' più libero di girargli intorno. Adesso sto vedendo sembra quasi che sai poco. Allora, delle proposte di formazione addirittura con un 4-3-2-1, quindi una sorta di albero di Natale. Cambia non tantissimo alla fine, perché è sempre una questione di caratteristiche, quindi Vlasic e Ngong, occhio perché potranno giocare tra le linee a supporto di Simeone, sempre qui Aslani, probabilmente Casadei, forse il Tameze lo puoi spostare, te lo puoi giocare più avanti, Lazzaro, Pedersen, Maripan, Coco, queste dovrebbero essere le cose. Un'altra possibilità potrebbe essere quella di vedere Nkunku insieme a Lazzaro sulle fasce, vediamo, ma questo è. Anche per quanto riguarda il Napoli, mi sembra che stanno confermando parecchi portali, stanno confermando questa formazione con Neres, proprio per non rischiare Politano. Avrebbe senso quello che ti dice Conte, sta recuperando, ha recuperato, però se c'ha l'affaticamento che fai lo rischi, e non lo rischiamo, e vediamolo una volta Neres dall'inizio a destra per sfizio. Io credo che una squadra che ci deve affrontare con un Neres qua si mette un po' più paura, e voglio vederlo proprio. Poi provate a raddoppiarlo, voglio proprio vedere se provate a raddoppiarlo, se poi quelli che entrano in aria non mettono in difficoltà, specialmente se c'è Spinazzola che spinge, De Bruyne che resta qua, dai, lo stesso Anghissà che si butta dentro, dai, veramente. Anzi, a tal proposito vi rimando al canale Fluizot, dove chissà, perché poi vado a giocare, ma adesso che vedete questo video, ecco perché è arrivato un po' più tardi, perché dovevo preparare entrambi i video e già sappiamo come va a finire. L'intelligenza artificiale può creare tutti i tuoi contenuti. Quindi fatemi sapere, ci rispostiamo, potete lasciare i like finali, fatemi sapere se la formazione secondo voi è quella là, secondo me è quella là, ma dietro l'angolo ci sono sempre dei dubbietti, perché non si è parlato del portiere, nessuno ne ha parlato. E ci vediamo domani, state tuned, cliccate anche sulla campanella, perché non so se riuscirò ad andare live, probabilmente la reaction sì, ma vi arriva poi il giorno dopo, quindi dovete stare tuned su tutti i social, i mini social, i canali Telegram e tutte le cose, in modo tale che non vi perdete niente. E vi ringrazio. E anche un trucco che poi vi dico, ma non si dovrebbe dire: se voi cliccate subito sul video che io posto, probabilmente vi saltate anche la pubblicità, perché il video non ha il tempo di programmare di dove metterla. Io la butto là così.